pomodori scarniglia e sa che ti prendi quando ti mangi sono una meraviglia non parliamo di palla sale tipo mangi anche senza sale arola vannaro né buona né male arriva dove i serri già fanno parte i pomodori di serri si va a casa io tengo uno senza capirlo a prato c'è rimasto sulla dettata perché prato una volta a colabino me lo so quelli a cacciucci gioia mia come subì e ti faccio gioia ma una volta